E la seconda, intitulata La Chioma, dedicata a mia chioma ribelle, sempre leggermente spettinata, dovrebbe far sorridere un po' speriamo, e pur respira, vive proprio istanti la mia chioma mai sconfitta dall'evento, accusa i pregiudizi e tutte le regole, ribelandosi di giorno ad un bravo pentimento. È calda e accogliente, per ogni mente colma di idee, segue il fiume degli avvenimenti, in cerca mai sanzia dei sentimenti. Non si fa ad estrare, neppure domare, sbocciata vistosa sul mio capo, ribelle e selvaggia come un leone. Difende la forza e l'ibendenza dell'animo. Criticata, maledetta dai parrucchieri, sorella fedele del mio viaggio, immagine eterna del turbamento, che nasce nella testa di un artista. Accettatela così, assai lontana dalle mode del liscio sistema.